la forza che l'irrazionalità ti dona a volte speri in cose che credi non potrebbero mai accadere e la razionalità ti rende scettico malinconico e silenzioso poi alzi gli occhi al cielo e ti ritrovi ad osservarlo guardi di quelle stelle speri che ti stiano osservando speri che possano sentirti e aiutarti e loro con la loro luce ti aiutano a guardarti dentro ti aiutano a capire che quei pensieri non rendono giustizia a ciò che davvero sei guardi allo specchio ciò che rimane di te e ti chiedi cosa sarebbe la vita senza speranza capisci che ti aiuta a sentirti vivo e così inizia a crederci davvero inizia a crederci perché ne hai bisogno decidi di viverle le tue emozioni e se sono momentane non puoi ammazzarle non puoi rinchiuderle non puoi distruggerle capisci che devi solo affrontarle loro ti fanno stare bene vivi di esse è proprio quando speri quando ti emozioni quando chiudi gli occhi e piangi quando li senti i brividi sulla pelle che la tua vita prende colore